Violenze sessuali ripetute nei confronti di due bambine che ora hanno 13 e 11 anni e che venivano affidate alla moglie nella sua attività di babysitter. Sono pesantissime le accuse che hanno portato in carcere un pensionato veneziano di 74 anni. L'ordinanza di custodia cautelare in carcere è stata eseguita dai carabinieri. L'anziano deve rispondere di violenza sessuale aggravata continuata e atti sessuali con minori. La pena è di 6 anni di reclusione, a cui si accompagna l'interdizione dai pubblici uffici ed il divieto di avvicinamento ai luoghi frequentati dai minori o svolgere attività lavorative comunque connesse. L'indagine, condotta dai militari dell'Arma sotto la direzione della Procura della Repubblica di Venezia, è nata lo scorso aprile dalla segnalazione della dirigente scolastica di una scuola elementare che aveva ricevuto una relazione dell'insegnante di una bambina di appena 11 anni che le aveva confidato di subire abusi sessuali da parte del marito della propria babysitter. Le indagini dei carabinieri hanno accertato che il 74enne compiva atti sessuali di vario genere con le minori all'interno della propria abitazione, costringendole con minacce e pressioni psicologiche al silenzio.